Lutto a naso e al foro di Patti per l'improvvisa scomparsa a 51 anni dell'avvocato Gisella Pizzo. Colpita da un aneurisma cerebrale mercoledì scorso, la professionista è stata immediatamente trasportata in ambulanza all'ospedale Barone Romeo di Patti, da lì il trasferimento in edisoccorso al Policlinico di Palermo. Purtroppo però i medici del Paolo Giaccone non hanno potuto far altro che dichiarare la morte cerebrale. Importante il gesto di solidarietà e altruismo della famiglia che permetterà di salvare altre vite. Gli organi dell'avvocato Pizzo sono stati donati, reni e polmoni sono stati assegnati all'ISMET di Palermo, mentre il fegato è stato trasportato a Roma per essere trapiantato all'ospedale San Camillo Forlanini. Iscritta all'ordine degli avvocati dal 2000, cassazionista dal 2013, Gisella Pizzo era innamorata della sua naso e lo scorso ottobre aveva proposto la sua candidatura a sindaco, uscendo sconfitta nella corsa 3 alla quale partecipava anche la dottoressa Sara Caliò contro l'attuale primo cittadino Gaetano Nani. Il dolore della comunità è stato espresso proprio dal primo cittadino. La nostra città piange oggi una sua figlia, una donna che ha dimostrato orgoglio e grande valore e per cui ho sempre avuto massimo rispetto, ha scritto il primo cittadino.